io che me la portai al fiume, credendo che fosse ragazza, invece aveva marito. Fu la notte di San Giacomo e quasi per obbligo si spensero i fanali e s'accesero i grilli. Alle ultime svolte toccai i suoi seni addormentati e di colpo mi si aprirono come rami di giacinti. L'amido della sua gonnellina suonava alle mie orecchie come un taglio di seta lacerato da 10 coltelli. Sono cresciuti gli alberi senza luce e un orizzonte di cani abbaia lontano dal fiume. Passati i rovi, i giunchi e gli spini, sotto il cespuglio dei suoi capelli feci una buca nella fanghiglia. Io mi levai la cravatta. Lei si tolse il vestito. Io il cinturone e la rivoltella. Lei i suoi 4 corpetti. Non hanno una pelle così fine le tuberose, le conchiglie, né i cristalli alla luna risplendono di tanta luce. Le sue cosce mi sfuggivano come pesci sorpresi, metà piene di freddo, metà piene di brace. Corsi quella notte il migliore dei cammini. Sopra una puledra di madreperla, senza briglie, senza staffe. Non voglio dire da uomo le cose che ella mi disse. La luce della ragione mi fa essere molto discreto. Le regalai un cestino di raso paglierino, agì da vero gitano per quello che sono. E non volli innamorarmi, perché avendo marito mi disse che era ragazza quando la portai al fiume.